Ode a te, Federico, fucilato all'alba, quali le tue colpe, Andaluso? Tante quante il tuo talento, ieri desaparecido. Poeta New York, forse sepolto, Dimmi ancora come nascono le rose E la generazione delle stelle del mare. Che cos'è questo dolore che trapana la luna? Ma la parola amore, l'amore stesso senza te. Questa notte è come una stanza di roccata Che non sa offrire più la trasgressione, L'allucinazione, il lamento, la risata, la vita.